Buongiorno, in questo video vi farò vedere la realizzazione dei miei peperoncini. Allora, è un progetto molto semplice, veloce, ma credo d'effetto, perché possono essere utilizzati come elementi decorativi in composizioni floreali, ma anche come elemento a sé, messo in barattoli o anche su portatovaglioli, diciamo che o come fermapacchi, perché no? Questo elemento, questa bacca, non dimentichiamo che è un portafortuna, è il corno, cosiddetto corno, che è un po' più grande, ma mi piace pensare che anche questi peperoncini abbiano la stessa caratteristica. Allora vado subito a farvi vedere che cosa ho utilizzato per la realizzazione. In primis vi faccio vedere la pasta, la porcellana fredda Ultraflex, la bianca, ma anche la rossa. Eccola qua. È una porcellana fredda ultra flessibile, per i fiori è l'ideale perché mantiene l'elasticità anche nel tempo, cosa che a volte le nostre paste fatte in casa purtroppo hanno poco. Quindi oltre questa pasta ho utilizzato sicuramente il Sap Green della Winsor & Newton, è un bellissimo verde che utilizzo per tutte le foglie, per i gambi, ha la caratteristica di essere un bel verde caldo, ma anche, e qui lo potete vedere da questo quadratino vuoto, posso anche colorare le mie foglie proprio per la sua trasparenza, perché se avesse un quadratino metà bianco e metà nero oppure tutto nero mi coprirebbe troppo la colorazione della pasta, e questo invece voglio che mantenga questa trasparenza. Allora, oltre il verde ho utilizzato anche il rosso, che è questo. Allora, questo è un artisan, è sempre della stessa famiglia di Winsor, però questo è miscelabile ad acqua, quindi mi permette di passare a volte questo colore, e in questo caso anche nel peperoncino, asciugando più in fretta rispetto a un colore ad olio normale. E per aggiungere questa velocità dell'asciugatura io utilizzo anche l'essenza di trementina. Questa è della stessa ditta, ma voi potete utilizzare una qualsiasi, non è importante. L'altra cosa che utilizzerò sicuramente è un ball tool. Io, questa è la misura più piccola, c'è il piccolino, la punta piccola che credo sia all'incirca 3 mm, e la punta un po' più grande che è quella di 5 o 6 mm. Se non avete questa stecca potrete sicuramente utilizzare altre stecche che abbiano questa parte rotonda, perché poi vi farò vedere come utilizzarla. Colla, e poi il pigmento. Il pigmento io adopero il Pan Pastel, sono due rossi, uno un po' più scuro, l'altro un po' più chiaro, 340.1 e 340.5, ma potete in questo caso anche usare un pigmento qualsiasi rosso. È preferibile però comunque usare un pigmento più chiaro, in questo caso che possa avvicinarsi al rosso, e uno un po' più scuro per creare
maggiore contrasto. L'altra cosa che adopererò è una vernice acrilica, una qualsiasi. L'acrilica è sicuramente più veloce l'asciugatura. Vedete, questo è un gloss importante perché il peperoncino, come il peperone, ha questa superficie lucida. Stuzzicadenti mi aiutano anche a modellare, e il filo con la guttaperca numero 24, potrebbe andare bene anche un 22. Io adopero questi della Sunrise, ma qualsiasi filo rigostito di guttaperca potrà andare bene, anzi potrà andare bene anche quei fili senza guttaperca, perché non è che non è importantissimo in questo caso, anche perché vi faccio vedere come agganciare il mio peperoncino. Allora, qui ho il mio filo che taglierò in pezzetti più o meno lunghi. Dipende da quanto da come vogliamo mettere, quanto vogliamo farli lunghi questi peperoncini. Quindi poi pareggio da una parte e creo la mia asola. Questa è importantissima perché l'asola mi permette di agganciare la pasta al filo e chiaramente raddrizzo anche in questa maniera, in maniera che sarà all'interno del mio, vedete, questi sono storti, quindi raddrizzo il mio, quello che sarà il mio gancio. Lo lascio anche un po' aperto, non è importante che sia completamente chiuso. Prendo la colla e qui utilizzo lo stesso la colla di Teresa perché è una colla molto forte, e metto la colla anche lungo il ferretto, cioè io metto la colla fino a dove metterò il gambo. Questo incollo tutti i miei fili. Anche se si asciuga la colla non fa niente, perché a contatto con la pasta umida la colla rientra riacquista la sua umidità e potrà essere utilizzata. Eccola qua, quindi tolgo la colla in eccedenza, potrà essere utilizzata al meglio, cioè facendo poi presa con la pasta. Quindi qua chiudo e vado a prendere la pasta rossa. Eccola qua, questa è la pasta di Teresa. Allora, devo dire la verità, quando aprite la pasta, se fosse troppo morbida, la lasciate qualche minuto all'aria. Vedrete che perché le paste colorate hanno la tendenza ad asciugare più velocemente che le paste bianche, per cui è importante lasciarla un po' fuori in maniera che l'aria stessa possa farla diventare un pochino più densa, un pochino più consistente. E prendo una pallina, prendo magari palline di diverse misure, ecco qua,
ne ho una di 1 centimetro, l'altro che è un pochino più grande, e via via queste 3 misure, ma voi potrete veramente farle della misura che volete. Quindi prendo la più grande e incomincio a crearmi una punta, un cono. Eccolo qua. Questa è all'incirca 3 centimetri e mezzo. Mi prendo il mio filo, mi prendo anche uno stuzzicadenti perché questi sono veramente, mi servono, sono molto importanti, e vado ad inserire il ferretto all'interno del mio cono. Ecco qua, con lo stuzzicadenti vado e unisco la pasta sul ferretto. Adesso cerco di creare delle creste, 3 creste, e con il pollice e l'indice inizio a fare questo lavoro. Una, qui c'è la seconda e qui c'è la terza. Diciamo che ho creato non più una superficie tondeggiante, ma quasi un prisma. Mi aiuto veramente con i polpastrelli per avere questi segni. Vado a fare l'altra. Naturalmente la lunghezza la decidiamo man mano che creiamo i vari peperoncini. Questa la posso fare un po' più larga ma un po' più corta. Qui inserisco sempre all'interno il filo, chiudo bene il mio peperoncino e vado a crearmi le 3 creste. 1, 2 e 3. Vado l'ultimo peperoncino, che è quello più piccolino. Allora, questo è circa 2 centimetri e ha uno spessore, una larghezza credo di 8. Prendo il mio filo, inserisco qua dentro e vado a chiudere alla base il mio peperoncino. Questo è importante perché mi forma la parte dove andrà messo poi il calice, ma in questa maniera sarà difficile che la pasta possa sfilarsi da questa parte. Ecco perché ho detto che potreste anche utilizzare dei ferretti non ricoperti di guttaperca, ma i ferretti, quelli dei fioristi. L'importante è sempre chiudere alla base, cioè la pasta deve essere deve fare un tutt'uno con il filo, vedete, in questa maniera. Poi naturalmente formo le solite creste. 1, 2 e 3. Eccola qua, vedete? Ok. E adesso prendo in mano il primo peperoncino. Ho aspettato che un pochino si asciugasse perché vado con il ball tool a creare delle rientranze. Quindi
o con quello più grande o quello più piccolo, vedete, formo quasi dei segni. Lo posso anche creare sul bordo. Allora, se trovate che la vostra pasta può essere troppo morbida, potremo sempre prendere un po' di amido e passare l'amido o su un Ball Tool o chiaramente sul vostro peperoncino, dipende un po' da come vi trovate meglio. Io questa pasta è abbastanza non è morbidissima, ma riesco senza difficoltà a creare questi piccoli segni, e chiaramente poi attorciglio anche qui per dargli più movimento, per avere più, eccolo qua. E questo è il mio primo peperoncino. Vedete come è semplice realizzarli. Uno, anche questo vi faccio vedere anche con questa stecca, è la stessa cosa. Muovo questa parte, tra l'altro posso tirare la mia pasta molto bene, perché essendo una pasta elastica, e mi sento proprio di dirvi di sbizzarrirvi. Qui prendo uno piccolo, ecco qua, e questo qui ne mettiamo un altro po' perché qui proprio non ce n'è. Ok, e aspettiamo che si asciughino un po' per la colorazione. Naturalmente, come ho creato qua per questo peperoncino, possiamo anche crearne uno verde e con lo stesso sistema della pasta rossa potremmo anche farne uno arancio, perché no? Naturalmente su questi devo andare di più con il colore e vi faccio vedere per il colore. Inizio con questi, prendo un tappo dove metto un po' di alluminio, così poi una volta che ho finito di colorare posso tranquillamente accartocciare il tutto e buttare nella spazzatura. Allora, qui ho messo un po' di rosso. Allora, qui potete adoperare il rosso che volete. Il video quasi mi fa vedere un rosso diverso da quello che è nella realtà, perché il mio rosso è sicuramente un pochino più scuro, però come vi dicevo è importante, non è importante questa tinta, ma adoperatene uno che vi piaccia di più. Allora, poi prendo il mio pennello, prendo un pennello che ho già utilizzato con il rosso e vado a sfumare il colore con l'essenza di trementina. In questo caso potrò avere un colore più veloce nell'asciugatura, quindi inizio con l'arancio e vado a colorare un pochino la mia punta. Naturalmente qui ne ho messo un po' troppo e vado a sfumare
il colore. Adesso qua, come vedete, adopero un fazzolettino anzi forse sarebbe meglio adoperare un pennello asciutto per sfumare il mio colore. Vedete, ho fatto solo la punta per creare questo effetto chiaroscurale. Adesso ne prendo un altro qua. Allora prendo sempre il pennello e vado a colorare. Questi erano peperoncini che avevo creato prima, Naturalmente io sto adoperando il colore, questo colore ad olio, ma nulla toglie che potreste utilizzare anche un Ecoline, acquarelli o che so io. Allora, io adesso sto colorando un pochino le punte. Ma nel momento in cui ho colorato queste punte, lo faccio anche nel verde, e per il verde naturalmente sto attenta a metterne veramente poco, giusto una punta. Potrei anche adoperare una spugnetta in verità. Ecco, vedete, proprio ho dato una leggera passata. Aspetterò che si asciughi meglio, perché adesso vi faccio vedere l'altro lavoro. Allora, qui per esempio l'avevo già dato, vediamo di passarlo qua. Ecco, questo avevo colorato, vado con il pigmento e vado a dargli una maggiore colorazione. Allora, anche se è un po' asciutto, un po' bagnato il colore, perché vedete questa lucentezza, posso sempre applicare il mio colore. Il colore rimarrà sicuramente preso dalla pasta, regalandomi un bel effetto. Questo è un po' troppo scuro. Qui ci possiamo veramente sbizzarrire con i colori, perché possiamo anche crearli gialli con sfumature arancio. Diciamo che vengono fuori delle bellissime tonalità. Ecco qua. Quindi questi sono i miei chiaramente possiamo anche andare qua in queste parti dove c'è questo segno creato dal Ball Tool, e devo dire così da crearmi ancora più l'effetto del peperoncino, ma l'effetto finale
sicuramente più bello sarà dato dalla vernice acrilica. Ma prima di metterle la vernice acrilica, quasi quasi passo a mettere il mio sepalo e il mio gambo. Ma per fare questo mi pulisco le mani con le salviettine che dovrete avere sempre vicine, perché quelle possono sicuramente aiutare ad avere un lavoro più pulito. Allora, qui pulisco il tutto. Questi nel frattempo li posiziono in maniera che si asciughino. Cambio la mia carta, metto una qua sopra e metto qui nella stesa, metto un po' di vernice acrilica, così tolgo un po' di roba e vi faccio vedere come fare calice e gambo. Allora mi prendo un po' di pasta bianca e vado a prendere un po' di verde. Eccolo qua. Non occorrerà molta pasta, devo dire, è sicuramente un progetto molto semplice. Ok, prendo un pallino piccolo di pasta, me ne basterà sicuramente, poi dipende dal peperoncino, ma 5 mm di pasta è più che sufficiente. Quindi prendo il mio peperoncino e vado a mettere, mi vado ad aiutare con lo stuzzicadenti a mettere un po' di colla qua nel gambo e anche qua. Non voglio mettere troppa colla, quindi stiamo attenti a non metterne troppa. Quindi prendo la mia pallina, la schiaccio e vado a metterla un po' sul gambo e un pochino sulla base. Ok, questa parte andrà come abbiamo fatto per il peperoncino. Anche qui formiamo delle piccole creste, ma anche con il ball tool possiamo sempre aiutarci per formare quasi per formare questo piccolo calice. La lunghezza del gambo sarà a vostra discrezione, nel senso che
Se volete creare un mazzetto di peperoncini, allora forse l'ideale è qualcuno di farlo di 2 centimetri, qualche altro di 3, cioè di lunghezze diverse, in maniera che poi possiamo metterli vicini. Possiamo sempre poi, nell'eventualità, aspettare che si asciughi un pochino e poi segnare il gambo in questa maniera. Scorrere lo stuzzicadenti qua sopra per poi chiuderlo leggermente. Mi darà una forma non troppo liscia. Diciamo che questa è una piccola cosa in più, potremmo anche evitare di farla. Però perché no, mi abbellisce sicuramente il mio peperoncino. Vado con un altro po' di pasta, colla, la colla è proprio importante, perché mi fa presa. Schiaccio, vedete, ho schiacciato leggermente la mia pallina, una parte va in su e l'altra parte invece va giù e mi forma il mio gambo. Se vi accorgete che avete messo troppa pasta, non preoccupatevi, perché posso sempre aiutarmi con le forbicine e tagliare la pasta in più. Quindi qui vado e spingo la pasta sottilmente qua sul mio peperoncino. Non vi preoccupate se non saranno uguali queste parti. Ecco qua, ne facciamo ancora uno. Facciamo questo verde. Ricordiamoci sempre la colla. Schiaccio. E vado a mettere, vedete, divido questa pasta e la tiro sul mio gambo. Bal tool, magari evitiamo, tanto la colla comunque non mi dà fastidio, perché poi una volta asciutta diventa trasparente, quindi non è che, ma nel caso possiamo sempre eliminarla sempre con lo stesso stuzzicadenti, cioè faccio in questa maniera e mi tolgo la colla, ma diciamo che proprio non è molto importante. Allora aspetto leggermente che si asciughi per formare questa specie di riga, vedete? Quindi aspetto un altro po', ne prendo un altro pochino per continuare quest'altro peperoncino. Pallina,
come vedete sono sempre piccoline, questa è un po' più di 6 millimetri di diametro, la schiaccio e una parte andrà in su, l'altra parte mi serve per il gambo. Posso sempre fare questa specie di pizzicate col baltulo, comunque con una superficie mi tiro la pasta per creare questa specie di segno. Ok, e adesso vediamo di fare questo segno qua su. Mi prendo uno stuzzicadenti pulito, così almeno sono sicura, e mi segno, come vedete, segno sul mio gambo, faccio questa specie di, non so se si vede bene, questa specie di segno che poi vado a richiudere leggermente. Ecco qua. E poi richiudo, vedete, si allarga la pasta, ma poi la stringo. Ecco qua. E questo è l'altro mio peperoncino. Allora, per la colorazione invece, con il gloss, diciamo così, come vi ho già detto, ho preso questa vernice acrilica lucida, una qualsiasi potrà andare bene, non ha importanza la ditta, la più economica potrà andare bene, ma anche, perché no, uno smalto, anche uno smalto potrebbe andare bene, E vado con un pennello morbido a magari ne prendo uno un po' più piccolo. Io adopero questi dei cinesi che sono molto economici e fanno al loro caso. Allora, la cosa importante è che potrei anche passare una vernice per fissare il colore. La cosa importante è che quando passerò questa vernice acrilica non vada a passarlo sul verde, perché il verde non voglio sporcarlo di lucido, quindi vado esattamente a colorare il mio, a passare questa vernice qua sopra. Potrebbero anche potrei anche passarla 2 volte e non in tutte le parti, potrei anche calcare più una parte rispetto a qualcun'altra per accentuare di più la lucentezza del peperoncino. Naturalmente dovremo aspettare che si asciughi velocemente, tanto più che si asciuga velocemente, il mio peperoncino, per poi
terminare. Adesso ne prendo uno, qua c'è ancora questo. Io, per velocizzare il processo, ho fatto prima il calice e il gambo in maniera che possa contenere tutto il video, ma voi potreste anche prendere il peperoncino, mettere il gloss così non avete paura di sporcarlo, e poi una volta asciutto mettere la parte verde. Vedete, qui si formano delle gocce, poco male, non è importanza, anzi, anche perché questa è una vernice acrilica abbastanza economica e veloce nell'asciugatura, ma non mi porta nessun, per esempio, eccola qua, qui ne ho un'altra, posso anche metterla un pochino di più, in maniera che poi una volta asciutta è ancora più lucida. Chiudo qui il mio video, poi vi farò vedere, chiuderò i miei peperoncini in un unico mazzetto, ma questo nel prossimo video. Seconda parte, ultima parte dei miei peperoncini. Allora, adesso praticamente voglio unire questi peperoncini e unisco alla base, dove c'è praticamente la parte verde. Come vedete, mi aiuto con la colla per unire i vari gambi. In questa maniera ne posso anche mettere un altro, e per ultimo questo verde. Diciamo che voglio creare altezze diverse, quindi praticamente mi aiuta sicuramente la colla, ma anche il filo, questo filo che tiro praticamente sui gambi dei miei peperoncini. Adesso qui chiudo, naturalmente qua ho la colla forte di Teresa, ma voglio anche allungare questa parte, perché in effetti è un po' troppo corta. Poi dipende dall'uso che ne vogliamo fare, se vogliamo creare un mazzettino piccolo, ma se vogliamo inserirlo in una composizione, allora mi aiuterò anche con un altro filo, con l'aggiunta di un altro filo. Poi dipende se noi vogliamo un filo che stia in piedi, posso sempre prendere un altro filo 26, ma posso anche metterne uno più spesso casomai, e ne utilizzo addirittura uno senza guttaperca. Vi faccio vedere anche l'uso. Allora, questo è un semplice filo di ferro, lo aggiungo qua, naturalmente mi aiuto sempre con la colla e vado ad inserirlo sempre con un po' di filo di cotone, quindi aggiungo questo filo per far sì che possa essere ben unito. Quindi tiro bene il filo, come vedete,
e chiudo in questa maniera tirando il filo, e qui ho un bel gambo lungo. Come vedete qui c'è l'aggiunta del filo più spesso, e vado a mettere ulteriormente un po' di colla. Qui ho un po' di pasta verde e vado a mettere la pasta molto semplicemente. Vado e tiro la pasta. Qui mi aiuto sempre con uno stuzzicadenti, tirando la pasta sui gambi. Ovviamente qui mi aiuterò per mettere altra colla e altra pasta. Faccio un cilindro e lo posiziono qua. Allora qui chiaramente dobbiamo stare attenti a livellare bene il gambo, quindi posso farlo in questa maniera tra le mani, ma anche in una tavoletta. Aspettate che ve la faccio vedere. Questa tavoletta mi può aiutare a livellare in questa maniera il mio gambo. Ovviamente mi posso sempre aiutare con la penna d'acqua per unire bene queste parti. Qui probabilmente l'ho fatto troppo lungo, quindi mi elimino la parte che non mi serve più, metto un'altra piccola parte di gambo sollevo perché così almeno, eccolo qua. Qui naturalmente andrò a tagliare questa parte in questa maniera e dovrò aspettare che si asciughi, magari poi posso mettere un fiocchetto qua con di spago, oppure potrà essere posizionato, ripeto, mosso magari in un barattolo, in un qualsiasi altro supporto. Qui posso muovere leggermente i miei gambi senza il rischio che la pasta si possa rompere, perché essendo flessibile, eccolo qua.
e il mio mazzettino di peperoncini è pronto. Spero che possa essere utile a qualcuno. Un saluto e un sorriso. Ciao ciao!